A buon mercato Vuoto VUOTO POVERO POVERO FORTE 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 FOGLIO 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 FORTE FORTE ESTATE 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 Telefono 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 Menzogna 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 Amico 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 Incontrare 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 A buon mercato A buon mercato Fuoto Vuoto Vuoto Povero Povero Fuoto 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 telefono menzogna amico amico incontrare difficile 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 scimmia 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 berretto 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 obest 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 pochi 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 est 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 pochi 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 Provare Camion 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 Debole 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 Difficile Difficile Scimmia Scimmia Berretto Berretto Ovest Ovest Pochi Pochi Est Est Passo Passo Provare Provare Camion Camion Debole Debole Capire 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 Arrendere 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 Orecchio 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 Pesante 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 grande razzo razzo cartello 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 speranza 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 restare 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 capire capire arrendere arrendere orecchio orecchio pesante pesante ieri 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 grande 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 razzo Razzo Cartello Cartello Speranza Speranza Restare Restare Metà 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 Lontano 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 Sale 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 A partire dal A partire dal A partire dal Pratica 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 Biblioteca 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 meravigliarsi meravigliarsi condurre scatola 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 metà lontano lontano sale sale a partire dal a partire dal pratica pratica biblioteca in giro in giro meravigliarsi meravigliarsi condurre condurre scatola scatola fratello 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 supermercato cancello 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 ciao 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 modello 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 lui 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 punto ancora ancora fratello supermercato cancello cancello ciao ciao punto punto gettare gettare modello modello lui lui punto punto ancora ancora ora piace piace ora ora silenzioso silenzioso pomodoro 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 piacere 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 medico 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 cannot cantare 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 tigre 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 bella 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 portare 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 piace ora ora silenzioso silenzioso pomodoro pomodoro piacere piacere medico medico cantare cantare tigre tigre bella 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 portare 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 luce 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 colpire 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 sala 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 una volta una volta una volta una volta chi sillabare sillabare lieto orso pietra pietra luce luce colpire colpire sala sala una volta una volta chi chi sillabare sillabare lieto lieto orso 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 blu blu pietra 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 porta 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 odiare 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 sabbia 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 lavoro caldo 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 accadere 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 largo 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 nube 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 negozio porta porta odiare odiare sabbia sabbia lavoro caldo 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 accadere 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 prendere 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 Pioggia. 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 Inizio. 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 Ridere. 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 Raccontare. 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 Camminare. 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 Dove? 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 Stampare. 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 Moneta. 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 Parola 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 Prendere Prendere Pioggia Inizio Inizio Ridere Ridere Raccontare Raccontare Camminare Camminare Dove Dove Stampare Stampare Moneta Moneta Parola Parola Sbagliato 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 Avere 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 Zucchero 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 morto i soldi ogni ogni erba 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 lavaggio lento impostato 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 sbagliato sbagliato avere avere zucchero morto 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 i soldi i soldi ogni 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 lento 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 impostato impostato piangere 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 perno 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 cuore cuore nonna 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 famoso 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 davanti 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 studia, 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 buio, buio. buio, la, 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 banana, banana, banana. Piangere, piangere. Perno, perno. Cuore, cuore. Nonna. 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 Famoso. Famoso. Davanti. Davanti. Studia, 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 buio, buio, la, la, banana. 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 Figlia. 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 Inviare. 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 Camera. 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 Fine. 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 Hanno. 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 Aeroporto. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Fiume. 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 Mossa. Figlie. F킨. Fretta. Fretta. Inviare. Inviare. Camera. Camera. Fine. Fine. Hanno. Hanno. Aeroporto. Aeroporto. Il giro. Il giro. Fiume. Fiume. Mossa. Mossa. Eccitare. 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 Spesso. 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 Impaurita. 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 soffitto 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 piccolo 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 cena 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 dimenticare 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 insalata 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 ala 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 olio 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 eccitare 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 soffitto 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 piccolo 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 ufficio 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 bambola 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 Vecchio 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Sorpresa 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 Presente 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 Superiore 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 Magro Affamato Affamato Ripetere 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 Bambola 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 Vecchio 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 Superiore Superiore Dipingere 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 Viso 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 Esempio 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 Hotel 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 Giocare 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 Colore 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 Quello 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 Banca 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 Grigio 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 In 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 Dipingere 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 Viso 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 Esempio Esempio Grigio Hotel Hotel Giocare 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 Colore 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 Quello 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 Banca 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 Grigio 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 In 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 Prima colazione Prima colazione Contare Coltello Pace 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 Mattina Trascorrere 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 Aiuto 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 Albero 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 Sporco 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 Prima colazione Prima colazione Contare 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 Coltello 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 Pace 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 Aiuto Aiuto Albero Albero Sporco Sporco Tasca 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 Lotto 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 Giovane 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 Mezzo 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 Sì. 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 Perdere. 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 Famiglia. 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 Infermiera. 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 Guidare. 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 TASCA. TASCA. LOTTO. Lotto Giovane Giovane Mezzo Mezzo Mettere Mettere Se Se Perdere Perdere Famiglia Famiglia Infermiera Infermiera Guidare Guidare Televisione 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 Signora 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 Morire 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 Pulsante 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 Così. Piatto. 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 Pane. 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 Nascondere. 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 Stretto. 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 Dritto. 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 Televisione. Televisione. Signora. Signora. Morire. Morire. Pulsante. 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 Così. Così. Piatto. Piatto. Pane. Pane. Nascondere. Nascondere. Stretto. Stretto. Dritto. Dritto. Cittadina. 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 Metropolitana. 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 Francobollo. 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 Chiedere. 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 Ligna. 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 Nastro. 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 Cura. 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 Chitarra. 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 compleanno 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 fare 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 cittadina metropolitana metropolitana francobollo francobollo chiedere chiedere legna legna nastro nastro cura cura chitarra chitarra compleanno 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 fare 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 parco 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 car carta saltare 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 acqua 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 mettere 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 danza numero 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 dire dire carta carta saltare saltare acqua acqua mettere permettere danza danza numero Numero Mercato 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 Calendario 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 Calzino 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 Uomo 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 Vincere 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 Assetato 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 Tempio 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 Forchetta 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 Cucchiaio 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 Calendario Calendario Calzino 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 Uomo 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 Vincere Vincere assetato assetato età età tempio tempio forchetta forchetta cucchiaio cucchiaio presto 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 lei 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 bandiera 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 mai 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 pazzo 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 campana il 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 chiuso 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 sempre sempre letto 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 presto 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 le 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 labbro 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 molti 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 parlare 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 busto sedere busto sedere busto sedere Pusto sedere Fa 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 Leggere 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 Dito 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 Padre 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 Sentire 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 Posta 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 Labbro Labbro Molti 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 Parlare Parlare Pusto sedere Posta Un padre sentire posta quale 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 fresco frisco frisco poco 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 pomeriggio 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 non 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 Manifesto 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 Bambino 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 Cugino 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 Sapone Quale Quale Fresco Poco Poco Pomeriggio Pomeriggio Non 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 Manifesto Manifesto Bambino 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 Cugino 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 Sapone Sapone Sud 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 Forma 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 Pezzo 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 dare abbastanza città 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 grasso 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 guanto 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 te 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 pericoloso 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 sud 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 forma pezzo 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 dare dare pericolare abbastanza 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 città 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 grasso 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 guanto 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 te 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 pericoloso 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 mano pure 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 spalla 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 diapositiva diapositiva pecora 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 male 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 spazio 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 vivere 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 Maise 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 Bicicletta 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 Mano Mano Pure Pure Spalla Spalla Diapositiva Diapositiva Pecora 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 Male Male Spazio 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 Vivere Vivere Mese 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 Bicicletta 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 Fiore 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 Cordo Carne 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 Memorizzare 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 matita turno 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 rumore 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 con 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 gruppo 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 fiore grido grido carne carne memorizzare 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 matita matita turno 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 rumore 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 con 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 gruppo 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 tempesta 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 posto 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 importa importa import importa squillare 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 pianta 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 sotto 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 diario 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 giorno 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 diario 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 sognare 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 tempesta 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 posto posto import importa squillare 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 pianta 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 tenere sognare giù scusa pilota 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 ristorante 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 escursioni a piedi escursioni a piedi pantaloni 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 pieno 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 corp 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 piano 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 sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere giù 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 scusa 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 corrisi corriso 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 Piano Piano Sorriso, sorridere Pagina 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 Sopra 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 Borsa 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 Altro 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 Giunggla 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 Come Cestino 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 Fortunato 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 fermare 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 inverno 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 pagina pagina sopra sopra borsa borsa altro altro giungla giungla come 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 cestino cestino fortunato fortunato fermare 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 inverno inverno scorso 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 fissare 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 figlio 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 mondo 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 figlio ottenere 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 uso regina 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 singh letter lettera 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 lethara introdurre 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 scorso scorso fissare fissare figlio fuoco fuoco mondo mondo ottenere ottenere uso uso regina regina lettera introdurre introdurre cappello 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 vero vero gioco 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 diventare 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 opportunità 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 minuto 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 indietro indietro crema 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 al di al di al di al di sopra di al di al di trasportare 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 vero? gioco diventare diventare opportunità minuto indietro crema al di sopra di trasportare trasportare può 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 perdona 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 capo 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 tanto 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 spingere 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 soffio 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 pionoforte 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 maniglia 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 succo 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 s pionoforte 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 s pionoforte pionoforte Soffio. Pionoforte. Pionoforte. Maniglia. Maniglia. Succo. Succo. Solo. Maiale. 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 Poi. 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 Collo. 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 Taglio. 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 Viaggio. Persone. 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 Viaggio. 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 Quando. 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 Presto. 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 Strano. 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 Settimana. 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 Maiale. maiale poi poi collo collo taglio taglio persone persone viaggio viaggio quando quando presto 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 strano strano settimana settimana esercizio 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 cappotto stella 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 si sedersi fino a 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 Arancia Arancia Riposo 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 Stupido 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 Pera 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 Tubo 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 Esercizio Esercizio Cappotto Cappotto Stella Stella Sedersi Sedersi Fino a Fino a Fino a Arancia Arancia Riposo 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 Stupido Stupido Pera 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 Tubo Tubo Pera metro guerra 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 essere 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 cosa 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 interruttore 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 mangiare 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 qualunque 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 frutta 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 cassetta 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 giocattolo giocattolo metro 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 guerra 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 essere essere cosa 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 interruttore interruttore mangiare quindi mangiare qualunque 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 quanti scuola stasera stasera pronto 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 tulipano tulipano ritorno ritorno pesce pesce tetto tetto fatto fatto seguire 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 foglia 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 scuola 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 stasera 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 pronto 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 tulipano tulipano ritorno ritorno pesce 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 tetto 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 essere sensatamente forse mario candies Seguire Foglia Foglia Caramella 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 E E E E Ghiaccio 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 Adesso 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 Maglione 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 Luna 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 Abiti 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 Trova Spazzola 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 Mille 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 Caramella Caramella E E Ghiaccio Ghiaccio Adesso Adesso Maglione Maglione Luna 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 Abiti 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 Trova Trova Spazzola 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 Mille Mille Notizia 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 Chiave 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 Centro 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 Stagione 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 Gratuito Gratuito Argento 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 Carta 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 Geografica Carta Geografica Carta Geografica Morbido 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 Occhio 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 Notizia Notizia Chiave Chiave Centro Centro Stagione Stagione Vicino Vicino Gratuito Gratuito Argento Argento Carta geografica Carta geografica Morbido Morbido Occhio Occhio Aluno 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 Dio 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 Gesso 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 Servizio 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 Collina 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 Di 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 Stanco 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 Conoscere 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 Ragazza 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 Aluno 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 So So Dio Dio Gesso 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 Servizio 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 Collina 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 Di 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 Stanco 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 Conoscere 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 Ragazza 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 Uva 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 Palla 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 Storia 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 Aereo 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 Bianca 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 Raccogliere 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Perdere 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 Pensare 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Uva Palla Palla Storia Storia Aereo Aereo Bianca Bianca Raccogliere Raccogliere Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Perdere Perdere Pensare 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 Dietro a Dietro a Dietro a In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Paio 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 Rifiuto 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 Melone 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 A A A A A Scalata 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 Guarda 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 Uccello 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 Come. In ritardo. In ritardo. Paio. Paio. Rifiuto. Rifiuto. Melone. Melone. A. A. Scalata. Scalata. Camicia. Camicia. Guarda. Guarda. Uccello. Uccello. Come. Come. Ciotola. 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 Scemo. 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 Tenda. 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 Sorta. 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 Torta. Torta. Gallina. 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 Fumo. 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 Dizionario. Spiacente. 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 Telecamera. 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 Scrivi. Scrivi. Scrivi Scrivi Ciotola Ciotola Scemo Scemo Tenda Tenda Torta Torta Gallina Gallina Fumo Fumo Dizionario Dizionario Spiacente Spiacente Telecamera Telecamera Scrivi Scrivi Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Giro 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 Astuccio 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 Stufa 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 Terra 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 Capitano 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 Spiagge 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 Burro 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 ragazzo ragazzo pasto pasto tempo meteorologico giro astuccio astuccio stufa terra capitano spiagge spiagge burro burro ragazzo ragazzo pasto pasto sicuro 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 isola zio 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 lampada ospedale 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 sedia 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 freddo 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 orologio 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 cerbo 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 Nord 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 Sicuro Sicuro Isola Isola Zio Zio Lampada Lampada Ospedale Ospedale Sedia Sedia Freddo Freddo Orologio Orologio Cervo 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 Nord Nord Mela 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 Taxi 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 Campo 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 Chiamata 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 Braccio Specchio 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 Scrivania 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 Attraverso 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 Attraversare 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 Mela Mela Taxi Taxi Campo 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 Chiamata Chiamata Braccio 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 Specchio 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 Attraverso Attraverso Attraversare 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 Piede Piede Giusto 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 Nota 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 Nome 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 ositore Latte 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 Strada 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 Svegliare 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 Genitore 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 Piede Piede Giusto Giusto Nota Nota Formaggio Formaggio Nome Nome Ombrello Ombrello Latte Latte Strada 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 Svegliare Svegliare Genitore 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 Treno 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 Occupato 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 Motore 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 Dormire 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 Verdi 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 Biglietto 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 Triste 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 Ma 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 Bastone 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 Deve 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 Treno Treno Occupato Motore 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 Dormire Dormire Verde Verde Biglietto Biglietto Triste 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 Ma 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 Bastone Bastone Da Grazie Deve Si si mare mare cravatta cravatta bottiglia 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 amore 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 cibo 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 catturare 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 bacchette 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 vendere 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 no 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 noi si si mare mare cravatta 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 cibo cibo catturare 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 noi noi bocca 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 santa cibo cibo santo cibo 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 Tamburo Bagnato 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 Ricorda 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 Battere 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 Pulito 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 Insieme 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 Bocca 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 Bere Bere Volere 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 Data Data Tamburo Tamburo Bagnato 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 Condizione Caverni Troppo Chiubano Bet I Battere Pulito Pulito Insieme Insieme Libro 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 Autobus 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 Pranzo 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 Suono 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 Marzo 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 Violino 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 Linea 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 Gonna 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 Modificare Inchiostro Inchiostro Libro Autobus Pranzo Suono Marzo Marzo Violino Violino Linea Linea Gonna Gonna Modificare Modificare Inchiostro Inchiostro Venire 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 Mucca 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 Combattimento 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 Buco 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 Bellissimo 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 Scarba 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 Classe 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 Stazione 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 Sia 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 Uovo Venire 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 Mucca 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 Combattimento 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 Buco Buco Bellissimo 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 Stazione Zia Zia Uovo Uovo Insegnare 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 Oggi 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 Veloce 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 Signore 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 Piscina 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 Addio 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 Azienda Agricola Vestito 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 Basso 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 Musica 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 Insegnare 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 Oggi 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 Veloce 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 Piscina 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 basso basso musica musica tempo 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 primavera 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 tra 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 dovere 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 in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità nel naso naso rocce caffè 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 tra dovere dovere in profondità in profondità toccare toccare nel nel naso naso rocce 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 caffè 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 bagno domanda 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 appena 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 ponte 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 benvenuto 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 solito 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 l'agro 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 immagine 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 facile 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 ascolta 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 bagno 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 domanda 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 appena appena ponte ponte benvenuto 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 solito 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 l'agro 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 immagine immagine bene facile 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 ascolta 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 riempire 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 polizia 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 Righello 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 Bicchiere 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 Modo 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 Villaggio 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 Volare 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 Recurriciere Fris cane angolo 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 riempire riempire polizia polizia righello righello bicchiere bicchiere modo modo villaggio villaggio volare volare le scale le scale cane cane angolo angolo barca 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 disco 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 vedere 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 milione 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 rosso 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 palloncino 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 visita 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 lezione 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 doccia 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 win alcuni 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 Barca Barca Disco Disco Vedere Vedere Milione Rosso Rosso Palloncino Palloncino Visita Visita Lezione Lezione Duccia Duccia Alcuni Alcuni Leone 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 Aderire Aderire Bene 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 Tiro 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 Appartamento Appartamento Divertimento Divertimento Nuovo Divertimento Nuovo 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 Centinaio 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 Pastello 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 Fragola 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 Leone Leone Aderire Bene Bene Tiro Tiro Appartamento Appartamento Divertimento Divertimento Nuovo Nuovo Centinaio Centinaio Pastello Pastello Fragola Fragola Pagare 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 Sinistra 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 Malato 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 Cucina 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 Bisogno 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 Nave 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 Pagare Per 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 Cucina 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 Pagare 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 risposta bisogno nave nave mostrare mostrare per per via tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile Lungo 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 Tirare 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 Molto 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 Atto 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 Cucinare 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 Arriso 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 Passaggio Tubo Flessibile Tubo Flessibile Lungo Lungo Tirare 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 Molto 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 Atto Atto Lungo Cucinare Perché Cucinare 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 La neve La neve Arriso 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 Passaggio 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 Aria Aria Rotolo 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 Rosa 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 Genere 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 Cerchio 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 Domani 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 Problema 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 Prima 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 Parite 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 Aria Rotolo Rotolo Rosa Genere Genere Cerchio Cerchio Domani Domani Problema Problema Prima Prima Copertina Copertina Parete Parete Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Potrebbe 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 Tavolo Vacanza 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 Hanedra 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Pino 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 Tutti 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 Marrone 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 Potrebbe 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 Tavolo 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 Vacanza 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 Hanedra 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Pino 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 Tutti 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 Su Su Arrivo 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 Corto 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 Tazza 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 alto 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 corso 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 donna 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 destra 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 sciopero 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 arrivo arrivo velocità velocità corto corto notte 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 tazza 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 alto alto corso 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 donna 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 destra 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 oro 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 arco o arco baleno arco baleno arco baleno Sì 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 Volontà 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 Asciutto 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 Uccidere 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 Radio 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 Pagmimento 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 Indossare. Oro. Oro. Arcobaleno. Arcobaleno. Sì. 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 Volontà. Volontà. Asciutto. Asciutto. Uccidere. Uccidere. Radio. Radio. Pavimento. Pavimento. Indossare. Indossare. Delfino. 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 Stesso. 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 Pollo. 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 Piazza. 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 finestra penna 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 giardino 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 calcio delfino delfino stesso stesso pollo pollo piazza piazza comporre comporre finestra finestra penna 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 giardino giardino tu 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 calcio calcio hol capitale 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 FESTA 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 LUMINOSA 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 MADRE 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 ECCELLENTE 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 SOLE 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 ARRABBIATO ARRABBIATO ODORE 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 Nazione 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Capitale Capitale Festa Festa Luminosa Luminosa Madre Madre Eccellente Eccellente Sole Sole Arrabbiato Arrabbiato Odore Odore Nazione Nazione Compagna di classe Compagna di classe Nero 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 Dispessore Dispessore Copia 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 Panchina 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 Dente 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 contento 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 ricco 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 montagna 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 partire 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 panchina dente contento ricco montagna partire conservare godere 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 aspettare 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 patata tavola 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 acquistare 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 dolce dollaro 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 autunno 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 gamba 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 simpatico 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 patata patata tavola tavola acquistare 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 dolce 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 dollaro dollaro autunno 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 gamba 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 simpatico simpatico terra animale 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 il prossimo cielo hamburger gatto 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare taglia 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 gatto gatto squadra ginocchio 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 animale animale il prossimo il prossimo cielo cielo hamburger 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 gatto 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare g accordi rI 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 Ginocchio Film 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 Indirizzo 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 Sorella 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 Giallo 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 Sposare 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 Fino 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 Costruire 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 Aperto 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 Indirizzo Indirizzo Sposare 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 Aperto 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 Correre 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 Disegnare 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 Notare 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 Verdura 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 Pazzinare Logger Apizzinare ングere Pazzinare rispetto este Hemor Qui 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 vapore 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 chiesa chiesa correre correre lato lato disegnare disegnare vento vento notare notare verdura verdura pazzinare pazzinare qui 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 vapore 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 sera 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 cavallo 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 io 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 casa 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 lato bruciare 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 rompere o rompere o rompere o rompere o rompere capelli candela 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 fra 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 o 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 cavallo io io casa casa bruciare bruciare o o rompere o rompere capelli capelli candela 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 candela